aiaiaiaiai Qua è la variante, sulla sinistra? ma una volta venivamo su un piede da qua, quello è quello vecchio oppolo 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 l'abbiamo messo in crisi E vai! Viamo! E di qua fai quel sastino Matteo! Questa è bella fonda eh! Andando su di lì! Eh, andando su di qua e sa che è lunga eh! Andando su di lì ti rompi il culo! Andando su di lì! Cos'ha lavato giù! Andando su di lì! Cazzo! Andando su di lì! Capito? Sto sento lui! Sto su di lì adesso! E' diventata tostina! C'è da morire lì! Cazzo! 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 Grazie a tutti.